Tutto pronto, sta per cominciare Chiavenna contro Filano Rosso Blu. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. E' il chieverna Su assist del numero 39 Alistava e del numero 17 Stefano Trussoni Ha segnato l'1 a 0 il 9-55 Stefano Chiarvi 1-0 il 9-55 Stefano Chiarvi 4-5 2-0 6-0 9-0 8-0 8-0 8-0 8-0 9-0 Grazie a tutti. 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 a tutti.